Governatore, oggi prima riunione della Giunta regionale, quali sono stati i provvedimenti? È stata una riunione anche programmatica? Sì, diciamo che è stata una riunione formale dove abbiamo iniziato a portare avanti i primi adempimenti e la successiva giunta invece che si terrà la prossima settimana inizierà a portare le delibere delle diverse direzioni e dei diversi assessori per iniziare a dare l'indirizzo politico a questa amministrazione regionale. Un passaggio però fondamentale che abbiamo voluto inserire, ho voluto inserire in qualità di Presidente, è sicuramente l'indirizzo che manderemo al Governo nazionale rispetto alla nuova posizione di Regione Friuli Venezia Giulia per quanto riguarda l'accoglienza diffusa. Diremo che siamo contrari a questo modo di accogliere e che prenderemo ovviamente con i tempi necessari tutti i provvedimenti anche per modificare le competenze che si era presa in capo alla Regione anche in termini di investimenti di carattere economico e finanziario contro questo tipo di politica migratoria che riteniamo dannosa per la nostra popolazione.